profondeurs de ta sainteté, tu m'emmènes, tu m'emmènes, tu m'emmènes de gloire en gloire, de gloire en gloire. Tu m'emmènes, tu m'emmènes, tu m'emmènes dans les profondeurs de ta sainteté, de ta sainteté. Tu m'emmènes, tu m'emmènes, tu m'emmènes, tu m'emmènes. De gloire en gloire, de gloire en gloire, de gloire en gloire. Tu m'emmènes, tu m'emmènes dans les profondeurs de ta sainteté. Do benvenuto a voi che siete qui, benvenuti a voi che siete collegati insieme a noi, che il Signore sia con voi, che il Signore sia con noi. E noi siamo alla parola della grazia di Cuneo, ancora oggi il Signore ci ha dato l'opportunità di essere qui stasera e vogliamo parlare della parte sua, perché è la parte sua che conta, non è Charles che conta. Sono io non posso fare niente, non cambio niente, soltanto lui che cambia. Per quello stasera siamo qui. Quindi che il Signore sia con voi e siate collegati insieme a noi. Siate disposti perché noi vogliamo ora partire. E voi che siete qui, che il Signore sia con voi. Ancora oggi è una grazia che il Signore ci ha dato di essere qui, perché ogni giorno è una grazia. Se tu sei qui stasera non è un caso. Se il Signore ha messo nel tuo cuore di essere in mezzo a noi è una benedizione. Quindi sentiti privilegio che stasera tu non potrai uscire di questo luogo senza ricevere qualcosa. Perché la parola dice che nessuno può venire da Lui e tornare come è venuto. E noi stasera crediamo che il Signore opererà, il Signore farà. Alleluia. Allora vogliamo andare nella parola. Padre, io mi affido a te, affido, Signore, la mia mente, il mio cuore, tutto nelle tue mani, Signore. Sei tu che parla, papà, e parla, Signore, attraverso di me. Usati di me, Signore. Non sono nulla, Padre, ma soltanto te, che tu, Signore, parlerai attraverso di me. Per questo io mi affido, Signore, completamente, che ogni cosa dentro di me, Padre, stasera possa onorare il tuo nome, affinché il tuo popolo, Signore, possa ricevere la parola. Grazie Spirito Santo, prendi controllo di ogni cosa, nel nome potente di Gesù Cristo, che ho pregato, diciamo amen, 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 alleluia. Perciò stasera il tema che il Signore ha messo nel mio cuore è: chi si volge indietro non è degno del Vangelo. Alleluia. È un tema molto importante per la Chiesa, perché siamo in un tempo, come possiamo dire che siamo nel tempo di Giovanni Battista, dove la parola dice che Giovanni Battista predicava nel deserto, ma nel predicare nel deserto sembra che nessuno l'ascoltava. Ma quello che diceva Giovanni Battista era molto importante. Alleluia. Ma nessuno ascoltava Giovanni Battista, nonostante ogni cosa che lui diceva era importante, perché lui parlava della venuta di Gesù. Ma sembra che Giovanni Battista era pazzo. Ma questo qua, che cosa tu stai dicendo? Chi è questo Gesù? Alleluia. Allora noi stasera questo tema è importante. Ora vogliamo comprendere che la scelta di diventare cristiano, di diventare un discepolo, possiamo dire, è una scelta che abbiamo scelto noi. Hai scelto te. Nessuno ti ha costretto. Nessuno ha costretto ognuno di noi di seguire Gesù, di accettare Gesù come il suo Signore e Salvatore. Alleluia.
è una scelta personale che tu scegli. Ma quando tu fai la scelta che accetti Gesù come il tuo Signore e Salvatore, non finisce lì. È come un cammino. Tu stai facendo un cammino e tu hai accettato Cristo. Io Padre ti accetto come il mio Signore e Salvatore. Ma allora è lì che inizia il cammino. Il cammino non finisce lì. Tu hai fatto solo un assaggio. Allora devi continuare a mangiare. Alleluia. E arriva dei momenti che il cristiano si dimentica che ha fatto una scelta di seguire Gesù. Ma a causa delle situazioni che ci arriva a tutti noi, possiamo avere delle condizioni che ci può impedire magari a congregarsi, a pregare, ma che queste situazioni non possono ostacolare la tua fede. Alleluia. Che nessuna situazione possa ostacolare la scelta che tu hai preso. Devi continuare. Alleluia. Devi continuare, perché è una scelta che io e te abbiamo preso. È una scelta di seguire Gesù. È una scelta che abbiamo preso e questa scelta dobbiamo portarlo fino alla fine. Dobbiamo portarlo. È la domanda che ci poniamo stasera. Ma io e te siamo pronti di essere in questo cammino fino al ritorno di Gesù? Siamo pronti a congregarsi? Siamo pronti ad essere nel cammino di Gesù? Siamo pronti a essere fedeli fino al suo ritorno? Siamo pronti a seguire la parola del Signore fino al ritorno di Gesù? È una domanda che ci è posto a tutti noi. In altre parole, ma come si può diventare discepolo? Come si può? Quali sono le condizioni per diventare un discepolo? Alleluia. E vogliamo prendere la parola. Andiamo a Luca 9, 57. Luca 9, 57. E la parola dice: ora avvenne che mentre camminavano per la via, qualcuno gli disse: Signore, io ti seguirò dovunque andrai. Ma Gesù gli disse: le volpi hanno delle tane e gli uccelli del cielo dei nidi, ma il figlio dell'uomo non ha dove posare il capo. Poi disse a un altro: seguimi. Ma quello rispose: Signore, permettimi prima di andare a seppellire mio padre. Gesù gli disse: lascia che i morti seppelliscano i loro morti, ma tu va ad annunziare il regno di Dio. Alleluia. Andiamo avanti. Ancora un altro gli disse: Signore, io ti seguirò, ma permettimi prima di concedarmi da quelli di casa mia. Gesù gli disse: nessuno che ha messo la mano all'aratro e poi si volge indietro è adatto per il regno di Dio. Alleluia. E questo è stato una conversazione di Gesù tra tre persone, tra tre personaggi. E queste conversazioni, se voi avete letto bene, se voi vedete bene, ci sono due persone che hanno detto a Gesù: Signore, io ti seguirò. Alleluia. E l'altra persona, Gesù non ha detto, lui non ha detto a Gesù: io ti seguirò.
è Gesù che l'ha detto, seguimi. Alleluia. E questo ci fa capire che nella chiamata di Gesù ci sono due modalità. Ci sono delle chiamate spontanee, dove la parola entra dentro di noi, dove lo Spirito Santo tocca il nostro cuore. Allora lì non hai bisogno che qualcuno ti dica seguimi. Allora tu subito dici che io attendo Gesù Cristo, perché tu hai ricevuto la parola all'istante. Alleluia. È come possiamo dire chi che ha ricevuto la chiamata spontanea. Vediamo Zaccheo. Zaccheo è andato a salire su il sicomoro e Gesù l'ha visto da lontano e Gesù l'ha chiamato scendi. Alleluia. E l'altra chiamata è una chiamata, come possiamo dire, è una chiamata, come ho scritto, e invece l'altra chiamata è improvvisa, dove tu non ti aspetti. Alleluia. È stata una chiamata improvvisata. Alleluia. Ma l'altra è la chiamata spontanea, dove tu accetti, dove tu vai. Alleluia. E quindi in questo episodio, come ho detto, ci sono tre condizioni che il Signore richiede per poter seguirlo. Tre condizioni. La prima condizione è non avere nidi. Alleluia. La seconda condizione è essere vivi. E la terza è staccarsi dal passato. Alleluia. E vogliamo andare nella prima condizione. Che cosa Gesù vuole farci capire? Di non avere nidi come le uccelli. Vogliamo leggere. Va al primo, per favore. Poi io leggo qua. Alleluia. Grazie. Ora avvenne che mentre camminavano per la via, qualcuno le disse: Signore, io ti seguirò dovunque andrai. Ma Gesù gli disse: le volpi hanno delle tane e gli uccelli del cielo dei nidi, ma il figlio dell'uomo non ha dove posare il capo. E la prima condizione abbiamo detto di non avere nidi. Alleluia. Non avere nidi, cosa vuol dire? Vuol dire che gli uccelli, loro hanno un posto dove dormire. Le volpi hanno un posto dove dormire. Ma il figlio dell'uomo vuol dire che io e te noi non abbiamo un posto dove dormire. Non abbiamo un posto dove posare il capo. Cosa vuol dire? Alleluia. Vogliamo comprendere bene. Cosa vuol dire? Vuol dire che se io sono un cristiano e noi sappiamo benissimo che per accettare Gesù Cristo devi avere fede in quello che tu accetti. Alleluia. Quindi per noi stasera il nostro nido, il nostro tane, possiamo dire che è la fede. Ma noi non possiamo prendere la fede come la nostra dimora. Perché se prendiamo la fede come una tana, è grave. Cosa vuol dire? Vuol dire che tu confidi. Cosa vuol dire? Vuol dire che, come ha detto la parola, le uccelli, loro sanno dove andare a dormire e le volpi sanno dove stare. Ma il figlio dell'uomo non sa dove dormire. Cosa vuol dire? Vuol dire che il discepolo oggi sa cosa c'è, ma quello che succederà domani tu non puoi sapere. Quello che accadrà a noi domani non possiamo sapere. Allora se noi confidiamo soltanto io credo oggi, ma domani non possiamo saperlo. Alleluia, non possiamo saperlo.
Per quello che un discepolo oppure un cristiano per diventare discepolo dobbiamo prepararci, dobbiamo essere preparati, io e te, perché non possiamo alzarci così e diventare discepolo, devi essere preparato, perché quando arriverà le situazioni difficili, quando arriverà le situazioni che sono al di là della tua mente, tu sai come fare. Alleluia. Tu sai come comportarti, come reagirti. Quindi il Signore sta chiedendo a noi non dobbiamo avere dei nidi. Vuol dire che io mi confido in quello che ho oggi. Ma e se oggi tu hai quello che hai oggi, ma domani se non ce l'hai, allora non verrà più alla preghiera. Se oggi siamo benedetti, allora se siamo benedetti, veniamo in chiesa. Se oggi io vengo, ma se domani non ce l'ha, come fai? Non verrà più. Per quello che il Signore sta chiedendo a noi, non dobbiamo confidarci in quello che abbiamo oggi, ma dobbiamo confidarci nella fede. È la fede che ci fa andare avanti, è la fede che ci fa superare, è la fede che fa muovere ogni cosa. Come dice Ebreo, ora la certezza è ora la fede è la certezza di ciò che non si sperano, ma dimostrazione di ciò che si vedono. Alleluia. Tu vedi la cosa davanti a te, ma non hai ancora nelle tue mani, ma tu credi che tu ce l'hai. Ma tu credi che tu ce l'hai. E questa è la fede. Alleluia. Quindi il Signore sta dicendo a noi di non avere i nidi. E la seconda condizione è essere vivi, alleluia, essere vivi, e leggiamo la parola. Al secondo, io leggo qua. 59, no? Alleluia. 9. Ok. Poi disse un altro, seguimi. Ma quello rispose, Signore, permetti prima di andare a seppellire il mio padre. Alleluia. Questa è la seconda condizione. La seconda condizione, noi dobbiamo essere vivi. Non dobbiamo essere delle persone morte. Alleluia. Cosa vuol dire? Il Signore cerca degli uomini e delle donne vivi. Alleluia. Che camminano nello spirito. Il Signore cerca delle persone che non camminano più nel vecchio uomo, ma camminano nella nuova natura. Allora lì dobbiamo capire bene. Quando Gesù dice a questo, che l'ha detto che seguimi, di non seguire, come ha detto, scusatemi. Sì, lascia che i morti seppelliscano i loro morti. Cosa vuol dire? Gesù non sta dicendo che noi non dobbiamo andare al funerale. No. Gesù non sta dicendo che non dobbiamo partecipare alle persone che stanno passando un momento di dolore. No. Ma perché se Gesù non era uno che compativa a un dolore, non poteva dire che noi dobbiamo rallegrarsi con coloro che si rallegrano. E lì lo vediamo in Romani 12:15. Non possiamo, e lui dice ancora, noi dobbiamo piangere con coloro che piangono. E perché lui verrà a dire che noi non possiamo, non può lasciare a noi di andare a seppellire i nostri morti. No, Gesù non sta dicendo quello.
Ma Gesù sta dicendo che ora io e te abbiamo scelto di seguirlo, ma lui cerca delle persone e delle donne vivi, delle persone che non camminano ancora nel vecchio uomo, delle persone che sono morte nello spirito, ma lui cerca delle persone che sono hanno il rinnovamento della mente. Allora è lì che qualcosa può uscire, qualcosa può venire da noi. Ma lui sta dicendo di avere il rinnovamento dello spirito. Alleluia. Allora, la seconda condizione è che noi non dobbiamo essere delle persone morte. Alleluia. Noi dobbiamo essere delle persone vive, delle persone che camminano nello spirito, delle persone che abbiamo lo spirito di Dio in noi. Ma se tu sei una persona morta, come puoi portare frutto? Non puoi portare frutto. Se noi siamo delle persone che non camminiamo nello spirito, come possiamo essere dei portatori di frutti? No, assolutamente no. Allora Gesù sta chiedendo a noi di essere vivi affinché di poter portare frutto. Alleluia. E la terza condizione, noi dobbiamo staccarsi dal passato. Alleluia. Quanti di noi, i nostri passati, ingombra ancora la nostra presenza? Alleluia. Quante persone che il loro passato è ancora davanti a noi. Ma se tu sei un figlio di Dio, sei un discepolo, che tu stai servendo e tu hai ancora il tuo passato davanti a te, come puoi prosperare nel futuro? Non puoi vedere nel futuro. Allora Gesù sta chiedendo a noi che il nostro passato non deve ingombrare la nostra presenza. Alleluia. Perché se io voglio prosperare, se io voglio fare un passo e io guardo ancora dietro, non posso prosperare. Non posso fare ciò che io sono chiamato a fare. Perché tu ti limiti, sei limitato. Perché tu vuoi dare il massimo, ma come che tu hai ancora il passato dentro di te, tu sei limitato. E Gesù sta chiedendo a noi. Noi dobbiamo staccarsi dal passato. Noi dobbiamo lasciare il passato. Il passato ormai è passato. Ma se tu vuoi andare avanti, se tu vuoi prosperare, se tu vuoi diventare un discepolo, devi lasciare il passato. Alleluia. È quello che il Signore sta chiedendo a noi stasera. Noi che abbiamo accettato Cristo, di seguire Gesù, non è una cosa facile, ma dobbiamo essere preparati. Perché seguire Gesù dobbiamo essere pronti, perché c'è la fatica. E è un impegno che io e te abbiamo preso. È un impegno. E in questo impegno c'è la fatica. In questo impegno ognuno di noi deve dare il suo. Ma non possiamo mettersi qui a dire no, ma io oggi non vengo, oggi non vado perché sono stanco. No, abbiamo scelto di seguire Cristo. Dobbiamo dare, dobbiamo fare il massimo. È quello che il Signore sta chiedendo a noi. Gesù sta chiedendo a noi. Chi si volge indietro? Chi si volge indietro non è degno. E noi non dobbiamo volgersi indietro. Dobbiamo guardare davanti. Dobbiamo andare. Dobbiamo continuare a perseverare. Abbiamo scelto la strada. Abbiamo scelto di seguire Cristo. Dobbiamo continuare. Non dobbiamo lasciare 2 persone. Non dobbiamo lasciare 3 persone. Ma tutti noi siamo chiamati a dare frutto. Siamo chiamati tutti
a mettere la mano. Per quello che la parola dice che chi mette la mano nell'aratro e guarda indietro non è degno. E noi tutti qui siamo chiamati a prosperare, siamo chiamati ad andare avanti, a portare la parola di Dio, a portare la parola affinché Cristo, quando Lui ci vede, Lui sia felice, sia gioioso. È quello che il Signore sta chiedendo a noi. Per seguirlo non è facile, ci chiede delle condizioni. Prima, noi non dobbiamo avere dei nidi. Secondo, non dobbiamo essere delle persone morte. E la terza, staccarsi dal passato. Dobbiamo lasciare il passato. Che il passato non venga a rovinare quello che il Signore sta preparando per noi. Perché il Signore è fedele e Lui non può darci una benedizione e poi noi stessi veniamo a rovinare la benedizione che il Signore ci ha dati. Quindi Lui chiede a noi. Non è facile, ma diamoci mano nella mano. Non è facile, ma dobbiamo congregarsi. Alleluia. Diamo l'ultimo versetto, Pippe. Alleluia. E qui il Signore sta parlando. La Bibbia dice che e chiunque ha lasciato, questo è Matteo 19, 29, e chiunque ha lasciato casa, fratelli, sorelle, padre, madre, mogli, figli o campi per amore del mio nome, ne riceverà il centuplo e erediterà la vita eterna. Alleluia. Perché Cristo sta dicendo questo, che chi ha lasciato moglie, chi ha lasciato figli, chi ha lasciato parenti, casa, campi, perché ci sono persone che non possono neanche lasciare loro mogli per un mese, per 2 mesi, per l'opera del Signore. Perché il Signore ci può mandarci negli Stati Uniti a fare anche 6 mesi, 1 anno, per l'opera del Signore. È possibile, mamma. Per l'opera del Signore. Il Signore può fare qualsiasi cosa. Ma la parola dice che chi lascia figli, mogli o campi per amore mio, il Signore lo darà il centuplo. Alleluia. E Lui erediterà la vita eterna. E che cosa il Signore sta chiedendo a noi? Che noi stasera dobbiamo lottare mano nella mano a congregarsi tutti insieme, a venire ai culti, ai riunioni di preghiera, che sia mercoledì. Mercoledì ci sono solo 2 o 3 persone. Non è giusto. Dobbiamo venire a parte quelli che per motivi di lavoro sono a lavoro o che va benissimo. Ma se tu sei a casa e guardi la diretta, sì, ci sta, ma deve venire. Perché la Bibbia dice che nell'unità è lì che Dio benedice. Nell'unità è lì che Dio rovesce la sua benedizione sull'unità. Non da solo a casa davanti allo schermo. Non da sola davanti allo schermo che tu guardi, ma nell'unità. Quindi Gesù sta chiedendo a noi di continuare ad essere dei discepoli, ad essere dei uomini e delle donne che vogliono veramente servire il Signore. È quello che Gesù sta chiedendo a noi stasera. Quindi noi dobbiamo essere preparati. Io e te dobbiamo essere preparati per il regno di Dio. Per quello che la parola dice che chi si volge indietro non è degno. E noi stasera non vogliamo volgersi indietro, vogliamo guardare il futuro, vogliamo guardare avanti. Io e te non vogliamo girarsi indietro, ma vogliamo andare avanti. Quindi se tu stai magari attraversando un momento difficile, non mollare,
non guardare indietro, continua nella fede, perché è nella fede il Signore opererà, nella fede il Signore farà, perché Lui è capace. La Bibbia dice che dove l'uomo è incapace, Lui opera. Dove l'uomo non può, Lui opera. Dove l'uomo si limita, è lì che il Signore opera. Alleluia. Quindi facciamo l'acclamazione al Signore. Grazie. Grazie. Questa è l'esortazione che il Signore ha messo nel mio cuore per il suo popolo. Quindi prego per voi che siete collegati insieme a noi, che questa parola possa arrivare a toccare ogni cuore, affinché ognuno di voi possa congregarsi, possa mettersi nel cammino del Signore, affinché poter portare il frutto, perché la parola dice che noi non dobbiamo guardare indietro, ma dobbiamo guardare nel futuro. Quindi nonostante ogni situazione che tu stai attraversando, ma guarda il Signore, perché Lui è capace di cambiare ogni situazione, Lui è capace di fare ogni cosa. Quindi io prego per voi che lo Spirito Santo possa darvi la forza di poter continuare l'opera del Signore. Nel nome potente di Gesù Cristo ho pregato stasera. Amen e amen. Grazie Signore. Tu m'emmènes. Quelqu'un le dit avec moi. Tu m'emmènes. Tu m'emmènes. Il le fait maintenant. Il va te faire voir des choses que tu n'as jamais vues de tes yeux physiques. Et les bouches. Quelqu'un en ce moment reçoit quelque chose de particulier, Yamadeso. C'est Jésus qui le fait, il dépose cela dans ton cœur. Il t'emmène dans les profondeurs, dans les choses que tu n'as jamais vues, dans les choses que tu n'as jamais entendues. Je déclare en